Ti faccio toccare, se non ti dispiace, queste aree qua. Lo sento. Lo senti, mamma mia. Sembra più piccolino, ma più lunghetto. Questo nuovo giocattolino. Flashback. Qui c'è un'evidente situazione di disagio, no? Allora Tania, oggi da quello che ho capito sei qui da me per un problema alla cervicale, quindi evidentemente posso permettermi un Certo, attimo di prego. fare dei piccoli test. Sei estremamente tesa nella parte soprattutto superiore, ok, della cervicale. Qua fa pure molto male, vero? Qui di meno o di più? Di meno. Di meno. Qua molto di più. Sì. Ok. Mi fai vedere una cosa per piacere? Sei un po' stressata a sto periodo? Sì. Infatti. Mi dicevi che hai dei bambini, giusto? Quindi, Due. quindi Ci sono... sta. Esatto. Fammi vedere una cosa. Abbassa la testa. Puoi spingere per favore in avanti? Forte, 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 forte. Vedi che non ce la fai? Questo io sono più che certo che stringi molto i denti, ok? Perché quando stringiamo i denti, anche per motivi proprio legati allo stress personale, i muscoli anteriori del collo vanno in debolezza, ok? Se vanno in debolezza, tutti i muscoli che si chiamano, diciamo, gli antagonisti latero-posteriori vanno, si dice, in ipertono, quindi sono troppo tesi e spesso ti portano anche dei mal di testa, delle cervicalgie, a volte anche piccole vertigini, ok? E quindi sicuramente è anche lì che dovremmo andare. Per la parte bassa invece hai avuto dei dolorini, delle cose Anche particolari? lì. Sì. Oggi faremo un lavoro molto interessante, però prima ti farò un test che si chiama Miovision, che ci permetterà di vedere letteralmente il livello di tensione su tutta la colonna vertebrale. Ti posso chiedere di venire con me? Guarda, qua sopra per piacere, Tania. Allora, non ti preoccupare, semplicemente... Ammazza come sei tesa, Tania, che dobbiamo fare? Tesissima. Ti sei preparata proprio, sei andata... Ok, qua ci sono delle cose interessanti di cui ora ti parlo. È l'ultima, sei super tesa, guarda, ora ti spiego un po'. Allora, come puoi vedere ci sono tantissimi rossi, no? Rossi vuol dire proprio tensione, però come puoi notare ci sono delle aree che hanno delle differenze importanti tra la destra e la sinistra, ok? Sì. Come per esempio qui nella prima e qui nell'ultima, ok? Vertebra lombare. Cosa succede in questi casi? Che molto probabilmente c'è proprio un blocco, ok? Dove la vertebra è ruotata, questa qui giù, in questa direzione qui, quindi dal lato sinistro è come se non si notassero effettivamente delle tensioni, diciamo solo perché la vertebra è un pochino più avanzata, mentre qui tutto l'opposto, siccome la vertebra va indietro, ok, si sente molto di più la tensione. Lo stesso vale per qui ma al contrario, ok? Queste due vertebre sono fratello e sorella, le possiamo chiamare veramente, secondo le leggi si chiamano delle Lovett Brother. E praticamente considera che lavorano un po' insieme, quindi quando una è in disfunzione è facile trovare l'altra nella stessa disfunzione o contraria, dipende dalle aree, e quindi sicuramente poi tutto attorno si sta sviluppando enorme tensione, ora proprio lo dobbiamo massaggiare bene così proprio ci togliamo un po' di problemi. Ti faccio sedere un attimo qui, per favore.
faccio dei brevissimi test neurologici per la cervicale, ok? Dammi le mani, per favore. Apri le dita, tienile forti, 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 non mi fare vincere. Ottimo, stringi, stringi. Ottimo, chiudi. A posto. Giù, spingi in basso. Debolissima, vedi? Tutte e due. Spingi in alto. Spingi in alto. E qui andiamo bene. Abbiamo effettivamente una forte tensione nella parte bassa, ok? Si chiamano C7 e T1, va bene? L'area bassa della cervicale che ti fa cedere tutte e due le braccia, capito? Ora ti metterò, guarda, una luce infrarossi. Ti faccio vedere una piccola magia. Mettiamo una bella luce infrarossi sul corpo. Vado a stimolare con questo piccolo martelletto pneumatico le aree interessate che ti portavano a una debolezza. Perfetto. Adesso per piacere mi dai di nuovo le mani, le braccia, spingi in basso e sei straforte, vedi la differenza? Sì. Ok, adesso ti faccio vedere un'altra cosa. Ti ricordi che qua eri debolissima, spingi Sì. in basso, no? E sei troppo debole. Ti faccio toccare, se non ti dispiace, queste aree qua. Guarda, sono i punti, si chiamano neurolinfatici dei muscoli della bocca. Questi, se diciamo toccati momentaneamente, è come se escludessero dal test i muscoli buccali, e quindi per magia spingi in basso, diventi straforte, vedi? Quindi solo per dimostrarti che possiamo tranquillamente lavorare la bocca e ti si rinforzeranno comunque i muscoli anteriori, avrai meno fastidi soprattutto dietro. Ti faccio mettere a pancia in su cortesemente, guarda qui la testa, questa la possiamo togliere, non ci serve. Ok, sollevo un attimo il lettino. Va bene? Piacevole e caldo il lettino, va Sì, bene? si sta benissimo. Ok, perfetto. Vedi qua quanto sei tesa? Mamma mia, poverina. Lo sento. Lo senti, mamma mia. Allora, useremo dei macchinari che io ritengo essenziali nella mia professione. Vibrano, non ti preoccupare, non fanno nessun male, Ok. per liberare la muscolatura della bocca. Quello di sinistra, questo qui, questo che sembra più piccolino ma più lunghetto, si chiama Novafone, ci permette di andare molto molto in profondità con delle frequenze molto elevate ma molto più profonde, con un magnete che rilassa più in profondità la muscolatura, mentre a destra il TheraFace ci permette invece di fare una vibrazione più superficiale ma molto veloce, e ha pure una luce appunto infrarossi per il sistema nervoso. Ora li alterniamo, eccoci. Allora, solleverò un attimo il lettino. Tania, ti chiederò Sì. di scivolare letteralmente con la testa fuori dal lettino. Aspetta un attimo, scusami. Vieni pure. Scivola, scivola, scivola. Ancora, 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 ancora. Ancora un goccio, ancora un goccio. Ancora un piccolino. Ok, basta. Lasciati morbida.
lascia morbida. Solleva, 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 non ti preoccupare del peso, lascia morbida, lascia lì. Sentirà un piccolo click morbido. Fatto. Bravissimo. Ritorna sul lettino per piacere. Ancora un po' più giù per favore. Piega le gambe. Posso passare poco poco? Fammi dei bei respironi per piacere. Ti dà fastidio? No, assolutamente. Perfetto. Liberiamo un po' il diaframma con questo nuovo giocattolino. Pancia in giù cortesemente. Ok. Ops. Ci sono dei poggiabraccia, guarda, la testa la puoi appoggiare qui. Se sei troppo in alto vai un po' più giù per favore. Vai più giù, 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 la testa giù. Ok, sei comoda adesso? Sì. Questi per favore, guarda, Ok. qui. Ok, la tua Perfetto. altezza va bene? Sì, grazie. Posso permettere di togliere prego. qua? Metterò un pochino di olio. Stai comoda, giusto? Va benissimo, sì, grazie. È bello caldo. Wow, Sì, sì. una bella sensazione. Sì, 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 assolutamente. Dimmi se sono troppo calde. No, va bene.
essendo un progetto multidisciplinare, si chiama così per un motivo valido, non si fa solo una tipologia specifica di tecnica, c'è un mix di varie tecniche comprese di massaggio che rilassano, riscaldano, attivano il sistema nervoso, ok? Calmano, ok, i dolori, il senso anche prima di andare a fare una manipolazione. Molte persone, diciamo, che lavorano nel mio campo spesso non fanno tanto, non danno tanta attenzione al massaggio, invece per me è molto importante, anche perché in gran parte la postura è legata proprio alla condizione del muscolo, ok, della catena muscolare, va bene? Va bene? Sì, sì, perfetto. Uniamo delle cose antiche a cose ipermoderne, così. Bene. È troppo legato, troppo stretto? No, no, va bene. Ottimo. Se hai dolore me lo dici, eh? No, sto benissimo.
morbido. Come possiamo subito notare, lei ha una bella dismetria, ok? Vediamo se basta una liberazione più neurologica. E vediamo se ha avuto effetto. È esattamente come volevamo, vedi, è preciso, preciso, preciso. Queste sono tecniche di un certo livello antiche. Allora, ti riallaccio qui, Tania. Sì, grazie. Perfetto. Ti chiedo per piacere di venire sul fianco verso di me, per favore. Sì, sistemati tu bene. Ok, ti metti di lato verso di qua. Allora, mi devi dare, guarda, la gamba piegata così. Mantieni per favore questa posizione. Ti posso chiedere un attimo questo qui? Dammi, non mi aiutare. Questo lo teniamo così, morbido. Rilassa. Ecco fatta, hai visto? Dall'altro lato, oplala. Mettiti dall'altro lato. Ok. Stessa cosa, però fatti un attimo guidare da me. Dammi un attimo per favore questo che prendo la tensione. Mi interessa quest'area qui, capito? Questo lo tieni così, grazie, morbido. Ecco fatto, hai visto? Pancia in su per favore. Dammi le braccia. Tieni bene le spalle per favore, ok? Morbido. Ecco qua. Questa già era abbastanza andata prima, sono contento. Vediamo, vieni in piedi per piacere. Attenzione, girati di là. Allora, la prima cosa che dobbiamo vedere è appunto il livello di tensione, che lo senti già te. Ti ricordi quanto dolore che c'era qua? Non c'è più niente, quasi niente. Qui c'è un po' di tensione, ora mettiamo un po' i nastri. Giù la testa, spingi in basso. Qua è perfetta, giusto? Questi muscoli erano debolissimi, spingi in basso, comunque ovviamente si mantengono tali. La mobilità è eccezionale sia da un lato che dall'altro e direi che è perfetto. Ti metto dei nastrini, seduta. Questi hanno una funzione interessante, ok? Molti direbbero che si inseriscono in origine inserzione del muscolo per portarli in o decontrattura o in drenaggio piuttosto che in attivazione. Io non la vedo così, o meglio non del tutto, ok? Ti spiego, il corpo è completamente ovviamente circondato dalla nostra pelle, ovviamente, e noi non mettiamo il nastro sul muscolo, lo mettiamo sulla pelle, ovviamente l'effetto è sulla componente, diciamo, nervosa cutanea. Ora devi sapere che il nervo cutaneo, che sono chiaramente tutti quei nervetti presenti nella nostra pelle, sono nervetti tutti attorcigliati che quando vengono stirati entrano in protezione e mandano ordine al cervello, ok, per ossigenare l'area dove ovviamente sono state create queste tensioni. E di conseguenza cosa succede? Ti puoi alzare. Succede che il cervello riceve quindi l'ordine di mandare sangue in questa zona e di conseguenza drenare realmente o appunto togliere i cataboliti infiammatori. Quindi quando ci sono delle belle contratture come nel tuo caso non è affatto male, perché aiutano a mantenere e ossigenare l'aria, ok, perfetto, ossigenare l'aria mandando sangue, ok, quindi tu mantieni ancora di più il beneficio, ok, a lungo termine del massaggio. Ovviamente ci si può lavare, ci si può fare il bagno, se
creano qualche pruritino per la pelle sensibile, si possono togliere, non succede niente, però aiutano veramente tanto, ok? Tania, io sono felicissimo di averti Anch'io. conosciuto, grazie Tantissimo, mille per grazie aver, mille, grazie a te, veramente. grazie per Mi aver sento scelto il mio, rinata mi fa proprio. super Grazie, piacere, grazie a mille. posto, arrivederci allora, Ciao, grazie, alla ciao. prossima. Ci siamo, grande, Andata? grandissimo, sì, è No, andata, tu sei bellissimo. grandioso, veramente. No, ma io magari vengo qualche altra volta, ho preso Quando già vuoi. il biglietto perché... Quando vuoi, sarà benvenuta. Tu cosa pensi? Tu. Che magari facendo un po' di massaggi, Sì, perché io cara, allora queste già sono di cose mio comuni, tendo però- a rimanere con la schiena inclinata, non so se l'hai visto. Guarda, dovessi tornare poi vedresti un po' di altri esami perché non li posso fare tutti purtroppo in un Certo. solo video perché sono Vabbè, noi 3 ci ore. sentiamo, Hai metti voglia, contatto, quando vuoi, non c'è Va bene. problema, va benissimo. Innanzitutto mi fa strapiacere se ti trovi bene che No, insomma, veramente, ma ascolta, quindi quanto li tengo questi? li puoi tenere anche fino a una settimana se reggono, Vero? però sì, però vedi in base a come diciamo reggono con le docce, eccetera. In realtà non infatti, dovrebbero, perché- no, in realtà non dovrebbero, sai, togliersi in maniera così semplice, ecco. Facile, ok. Però sai, Certo, non se si sa vado in mai. palestra... Esatto, più che altro il sudore sì, non è il massimo. E dici che se io li tiro via e poi li rimetto? No. No, purtroppo sono elastici, si rovinano subito, quindi non li puoi inserire un po' a caso, purtroppo. Però vabbè, non ti preoccupare, cioè, sono un buon aiuto, ma neanche esageratamente. Benissimo. Solo questa ed esco. Sì, tranquilla, non ce n'è problemi assolutamente. Ok.